Acquietante dolore, saddi furiosa tempesta, il soffio d'empito dello spirito, ed un sussulto arresta il mio vagare nei recondi di antri del pensare. Avanzo con gravido passo nel mio animo sospeso e s'addalito celeste la mia indifesa memoria. Tonfi i colpi dei giorni e delle erranti notti, tagliate dai respirabili afrori e seclusi pensieri. Scrosciano torrenti di sguardi, liberano la conquista angoscia, mentre in fondo in petto l'orfica lama l'acquietante dolore.